Sono iniziati già da qualche settimana e sono iniziati questi importantissimi lavori che collegheranno via Palermo alla piazza Stesigoro e quindi dopo Stesigoro aeroporto, passando per altre due fermate in via Plebiscito e dopo passerà anche da Librino andando verso l'aeroporto. Quindi si completa una tratta della metropolitana estremamente importante perché andrà davvero ad servire l'intera città. E questo è, devo dire, come ho detto qualche giorno fa, un momento storico importante per Catania, perché da esso inizia un po' a regolamentare una mobilità che diventerà ovviamente sempre più sostenibile, se soprattutto, come dovrà essere, ci sarà un accordo preciso tra MT, Sostare, Circumetnea e quindi il trasporto pubblico urbano in genere. Quindi tappa estremamente importante, ovviamente è un programma che dovrà svolgersi nel giro di un po' di anni, ma entro il 2023 fino all'aeroporto sarà una realtà. Ovviamente sperando che tutti i lavori vengano completati nel tempo previsto e sperando che, come a volte accade, non vi siano intoppi che allunghino i lavori. Quindi è, ripeto, un giorno davvero importante per la città di Catania. Ci avviciniamo un pochino al resto d'Italia e all'Europa in genere, che mentre per noi sono delle novità, già nel resto d'Italia e in Europa sono già storie. Quindi devo dire che siamo ancora indietro e questo ci avvicina un po' al resto d'Italia, all'Europa, ma non ci fa essere in parallelo, ci fa essere ancora più indietro. Continua ad essere una Italia a due velocità e noi ci auguriamo che questo governo centrale pensi alla Sicilia un po' più e pensi un po' a destinare somme per soprattutto le infrastrutture, che sono quelle che sono un gap notevole con il resto non soltanto dell'Europa, ma ripeto dell'Italia stessa. Per cui un augurio che questo nostro governo nazionale non dimentichi la Sicilia, dove, ripeto e lo dico con forza, ha preso i voti, quindi è giusto che oltre loro a prendere qui da noi i voti possono portare a noi innovazione, soldi e soprattutto sviluppo, perché è quello che manca.